Con la scherzi Però non fai male Ha detto che la piazza è fatta Tutte le cose Ma si deve divertirla E si monta su un ui Sni totto Che fa? Su, senti, salite Che sono gli ultimi posti Non c'è la gallina E tu? Tu non vuoi salire anche tu? Se vuoi c'è posto anche per te Sanno gli ultimi posti Guarda che per un anno poi non passo più Dopo vedrai che ti penti In che mente allora Mucigli tutti i tacchetti in calo Chiarina di Dai, signora, dai Monta su, fin so, cas di partà Dai, dai Monta, monta, dai Ciù Dai, dai, bimini A monta su in che mente